Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Ci sono state delle frane che hanno praticamente sbarrato la strada tra la Carnia e il Comelico. Vediamo il titolo del Gazzettino: violento temporale, si staccano due imponenti frane, bloccate le strade regionali tra Veneto e Friuli. Siamo praticamente a Sappada e ci collegheremo tra poco con il nostro inviato Omar Costantini dalla nostra redazione di Udine. Andiamo avanti ancora con quello che riguarda il dissesto idrogeologico. Purtroppo il maltempo procura sempre dei grossi danni. La sindaca di Mussolente, Elena Bontorin, si appella ancora una volta al Genio Civile perché venga risolta la situazione di degrado del torrente Giaron. Prima, dopo. Vedete qualche differenza? Decisamente sì, perché la situazione già critica del Giaron, principale affluente del Musone, in zona Borgofaveri, in pieno centro abitato di Mussolente, è a dir poco peggiorata. Lo scorso ottobre, ricorderete, avevamo seguito la petizione dei cittadini supportata dall'allora sindaco Cristiano Montagnier, in cui si chiedeva che il Genio Civile di Treviso e la Regione si muovessero per la pulizia del corso d'acqua, trasformato, ben si vede dalle immagini, in un canneto, erbacce alte e totale degrado. A mesi di distanza nulla è cambiato e la sindaca Elena Bontorin torna all'attacco. Continuiamo a chiedere che venga pulito e sistemato, ma ancora non ci viene data nessuna risposta. Nulla si è mosso? Nulla si è mosso. Ecco, io chiedo davvero pubblicamente che non solo a Mussolente, ma in tutti i territori, perché siamo tutti presi nella stessa situazione, ci venga data insomma una mano in più per tutelare i cittadini anche rispetto a condizioni di salute pubblica che diventano veramente complesse da gestire. Anche perché lei dice se non riescono, se non possono muoversi loro, che almeno ci diano possibilità di muoverci noi. E certo, che ci autorizzino ad intervenire, che cambino effettivamente le cose. Se il Genio Civile non riesce a seguire questi canali d'acqua, ecco, sediamoci in un tavolo e capiamo come le cose possono cambiare. Andiamo vicino a Venezia per i funerali di Linda Zennaro che si sono svolti stamattina. Qui vediamo le immagini del feretro che viene portato verso la chiesa di Favaro, e tanta gente, ovviamente tanta commozione, il cordoglio degli amici e dei parenti per questa ragazza che è morta la notte del Redentore in circostanze ancora misteriose, perché è morta in mezzo metro d'acqua davanti agli occhi del fidanzato. Ovviamente la famiglia chiede di conoscere la verità e ovviamente l'inchiesta è in corso. Ci collegheremo tra poco con Edi Kaliman e Tommaso Migot, che sono a Conegliano per l'incendio che ha devastato dei magazzini cinesi, davvero un'alta colonna di fumo che si è levata, è un incendio veramente di grandi proporzioni che ha distrutto questo centro commerciale, questi grandi magazzini, e quindi adesso si stanno cercando le cause del rogo, si cerca di capire che cosa ha determinato questo incendio. Dovremmo essere collegati anche con Monica Smiderle da Cartigliano. Non ci siamo ancora perché c'è stato un raid vandalico all'interno del cimitero di Cartigliano e c'è l'indignazione del sindaco Germano Racchella che sentiremo tra poco. Ovviamente anche altre notizie che riguardano fatti di cronaca come gli incidenti stradali, questioni di cui purtroppo parliamo quasi tutti i giorni. Vediamo allora se non è ancora pronta Monica Smiderle da Cartigliano. Andiamo sul caso IRAP e quindi facciamo un salto nella politica. C'è uno scontro a livello politico, ne abbiamo parlato anche ieri sera a Focus, per l'aumento di questa imposta regionale sulle attività produttive che colpisce le imprese. Ieri l'assessore Calzavara ha spiegato nei dettagli di cosa si tratta e quali sono
i settori, le aziende che dovranno subire questo rialzo. Vediamo. L'idea è di applicare rispetto ai 184.249 attività produttive un addizionale per 146.694 di queste allo 0,10 e alle restanti 37.555 lo 0,50. Per un gettito complessivo che dovrebbe aggirarsi sui 45-50 milioni di euro. Ha sintetizzato così l'assessore regionale al bilancio Francesco Calzavara l'ipotesi di applicazione dell'addizionale IRAP contenuta nel bilancio che sarà presentato la prossima settimana e che oltre all'aperta contrarietà delle categorie economiche ha provocato anche l'ennesimo strappo tra Lega e Forza Italia. Eppure l'impatto effettivo sarà contenuto, spiega Calzavara, 14 euro l'anno in più per un bar, 30 per un mini market. A una piccola e media impresa con 1 milione di fatturato l'aumento sarà di 88 euro. A una piccola e media impresa con un fatturato di 5 milioni di euro 438 euro. Questa è un po' annuali. Lo sforzo per compensare minori entrate e incamerare nuove risorse viene chiesto alle imprese, non ai cittadini. Non sarà introdotta alcuna addizionale IRPEF. Riteniamo che sia un contributo assolutamente sostenibile che non va a mettere in difficoltà le aziende che magari stanno vivendo anche momenti difficili in questo periodo, ma che vede la Regione avere bisogno di risorse per riuscire a chiudere questo ulteriore bilancio, l'ultimo dell'era Zaia, 15 anni senza addizionale IRPEF, che ha fatto sì che il Veneto è la regione con la più bassa incidenza pro capite fiscale. 7 euro pro capite, quando in Lombardia sono 55, in Emilia Romagna 99, in Lazio addirittura 300. Nelle tasche dei veneti sono così rimasti 17 miliardi. Numeri che da soli per Calzavara bastano a respingere l'attacco del coordinatore regionale azzurro Flavio Tosi, che ha puntato il dito contro il contratto capestro per la pedemontana veneta. Dispiace vedere figure anche di primo piano che rilasciano dichiarazioni che sinceramente non sono coerenti con il loro percorso di amministratore, visto cosa hanno fatto nel Comune di Verona in termini di addizionali. In questa contabilità la pedemontana non c'entra. Costerà qualcosa in più almeno per i primi anni rispetto al piano economico finanziario presentato, non sono cifre disastrose. Per riequilibrarle le strategie sono altre, non solo le attese di un maggiore utilizzo futuro dell'infrastruttura, ma soprattutto l'inserimento in una holding con le autostrade. Attraverso il maggiore gettito fiscale andranno invece finanziate partite definite importanti, tra cui le elezioni del 2025, le ATER e 2 opere stradali attese dal territorio, la Bretella, la strada del Santo e quella di Cortellazzo. Allora dovremmo essere collegati con Cartigliano. Ci siamo con Monica Smiderle o no? Mi dite dalla regia? Cartigliano, raid vandalico nel cimitero. Sentiamo Monica Smiderle con il sindaco Germano Racchei. La prossima volta collegatevi subito, non aspettiamo che dobbiamo andare avanti con le notizie. A te la linea, Monica. Sì, buongiorno a te direttore, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Dicevi bene, purtroppo questo raid vandalico che si è consumato nel cimitero di Cartigliano che vedete alle nostre spalle. Con me c'è il sindaco Germano Racchella, c'è tanta amarezza, un gesto da condannare fortemente. Sindaco, che cosa è successo? Beh, innanzitutto buongiorno a tutti. È successo che ieri pomeriggio alle 2 mi sono arrivate le foto e il video di cosa è successo all'interno del Ieri pomeriggio alle 2? Sì, ieri pomeriggio alle 2, dove appunto c'è stato questo atto vandalico da persone infami che hanno messo a soqquadro moltissime tombe del nostro cimitero. Dunque è una cosa gravissima. Tanta rabbia ma anche tanta tristezza, perché se al giorno d'oggi arriviamo a fare questi gesti che non hanno nessun senso, anche perché nessuno di quelli che sta riposando in questo camposanto può aver fatto qualcosa di male, siamo veramente arrivati alla frutta. Il problema è che non riusciamo oramai più a capire come tutelarci e come aiutare questi ragazzi o queste persone che procurano questi danni, perché a questo punto veramente serve un aiuto non con telecamere o con la forza, ma un aiuto veramente concreto sotto vari punti di vista, ma soprattutto assieme a tutto il territorio per capire assieme all'azienda sanitaria il da farsi.
Senta, un raid vandalico che è stato messo a segno dunque in pieno giorno, perché le prime foto sono state scattate intorno alle 2 del pomeriggio, con piante che sono state spostate dalle tombe, oggetti sacri sparsi un po' ovunque nel Camposanto. Insomma, lei parla di persone infami, un gesto che non può trovare giustificazione, Sindaco. No, infatti subito speravo e pensavo, ho detto ma magari un cane randagio che è entrato al cimitero e ha messo un po' quadro queste tombe. Invece poi, guardando bene le foto e il video, non può essere stato un animale a 4 zampe, ma è stato un animale a 2 zampe. Mi scuso con gli animali perché sono molto più intelligenti di quella persona che ha fatto tutto questo. Dunque stiamo cercando di capire se qualcuno ha visto qualcosa, ho sentito magari qualche ragazzo che ha detto sì, hanno fatto la bravata, per capire chi può essere stato, ma ad oggi non ci è arrivato assolutamente nulla. Però è caccia ai responsabili, Sindaco? Beh, naturalmente si è caccia ai responsabili, non solo per punirli, ma anche per capire il perché di questo gesto, perché quello che mi preoccupa è capire il perché se la son presa con il cimitero di Cartigliano. Potrei, tra virgolette, capire eventualmente se distruggono la palizzata in Brenta, non lo capisco, ma però potrei capirlo, per farci capire, per farci passare certi messaggi, ma al cimitero non ne trovo proprio giustificazione. Non ci sono telecamere qui in zona? No, le telecamere non ce ne sono all'interno del cimitero e mai mi auguro di dover installare delle telecamere all'interno di un cimitero, anche perché è giusto che la gente che sta riposando riposino veramente in pace. Senta, lo lanciamo un messaggio eventualmente ai responsabili di questo gesto nel caso in cui siano collegati con il nostro telegiornale, ad esempio? Sono un po' in difficoltà a lanciare un messaggio a chi ha fatto questo gesto. Mi auguro solo che si rendano conto di cosa hanno fatto, ma soprattutto dove l'hanno fatto. E mi auguro che non lo facciano mai più. Noi abbiamo già, o meglio, cioè la gente ha già sistemato quanto è successo, però è difficile dare un messaggio a chi ha fatto questo, perché è una cosa che non riesco a concepire. Dunque non saprei neanche cosa dirgli. Cioè, subito mi verrebbe di reagire in modo cattivo, ma uno che fa una cosa del genere secondo me è ammalato, dunque forse lo dobbiamo aiutare. C'è grande amarezza, abbiamo avvicinato questa mattina alcune persone che arrivavano appunto qui in cimitero a Cartigliano, grande amarezza, grande tristezza per questo gesto. Non abbiamo trovato gente particolarmente arrabbiata, ma veramente amareggiata. Sì, è come dicevo poc'anzi, ci arrabbiamo con chi? Quando uno arriva a fare un gesto così estremo, perché lo considero un gesto estremo, andare a disturbare la gente che sta riposando in pace, siamo veramente alla frutta. In paese c'è molta indignazione, c'è molta vicinanza tra cittadini per risolvere e soprattutto capire il perché sia successo tutto questo. Direttore, da Cartigliano per il momento è tutto, restituiamo la linea allo studio, ringrazio il sindaco Germano Racchella. Grazie Monica Smiderle e Andrea Benetti. Si terranno a Conselve venerdì i funerali di Arianna Cuccato, la sedicenne che era morta in un incidente stradale 2 settimane fa mentre tornava a casa con 4 amici. Venerdì sarà una grande festa per Arianna Cuccato. Questa la volontà dei genitori per l'ultimo saluto alla sedicenne morta in un incidente lo scorso 28 luglio, tornando dal mare in macchina con 4 amici. Sarà lutto cittadino, come annunciato dal sindaco di Conselve, Umberto Perilli, qualche giorno fa e confermato da un'ordinanza. Le esequie si terranno nel Duomo cittadino alle 16:30. Giovedì, intanto, alle 19:30 è previsto, sempre in Duomo, la preghiera del Rosario. È arrivato il nulla osta che permette di fissare la data del funerale. La data scelta non è casuale. Sabato 10, infatti, la ragazza avrebbe compiuto 17 anni. Da qui la volontà dei genitori di ricordarla e festeggiarla. Tutta la comunità di Conselve si stringe attorno alla famiglia, tanto che sono stati predisposti maxi schermi e la chiusura delle strade vicino al Duomo di San Lorenzo. È stata predisposta anche una diretta streaming su YouTube per chi fosse impossibilitato a raggiungere Conselve.
Arianna lascia mamma Alessia e papà Andrea, che hanno voluto ricordare la generosità e l'impegno per gli altri di Arianna con una raccolta fondi per la missione in Kenya dei padri canossiani di Conselve, missione che la ragazza avrebbe voluto visitare per portare il suo contributo. E oggi i funerali di Linda Zennaro, vediamo le immagini, ne abbiamo viste già in apertura del telegiornale, i funerali della ragazza di 21 anni che è morta per cause non ancora accertate al Lido di Venezia, in particolare agli Alberoni, dove stava festeggiando con degli amici dopo aver assistito alla notte del Redentore. A un certo punto Linda Zennaro si è buttata in acqua, ovviamente era notte fonda, era buio, c'era anche il suo fidanzato proprio vicino a lei che non l'ha vista a un certo punto più riemergere, ha tentato di soccorrerla, ma non c'era più niente da fare e ovviamente su questa vicenda è in corso un'inchiesta. Stamattina tanta gente, tanti amici, tutti i familiari, tutto il paese che ha voluto dare a Campalto l'addio a Linda Zennaro. Vediamo, dovremmo poter collegare adesso Edi Kaliman con Tommaso Migot da Conegliano, dove ieri c'è stato uno spaventoso incendio che ha devastato dei magazzini cinesi a Maui. A te la linea, Edi. Questa mattina per capire l'entità dei danni. Ieri infatti un ampissimo incendio è divampato a Conegliano, in questi magazzini, in questo store cinese. Dentro Tommaso sta riprendendo alcuni vigili del fuoco che sono entrati per le prime perizie per capire lo stato di agibilità dello stabile, e in compagnia con me c'è infatti il vice dirigente dei vigili del fuoco e direttore dei vigili del fuoco di Treviso, Massimo Fratti, che ci racconta come sono andate le operazioni di spegnimento. Ieri abbiamo visto un fumo e un fuoco altissimo, tantissimi uomini dispiegati. Come siete intervenuti? Sì, dalle ore 16 di ieri, in cui appunto è arrivata la chiamata al 115, sono intervenute subito prime squadre per un totale poi dalle ore 16 alle ore 20 di 35 persone, 35 unità contemporaneamente operative che hanno effettuato lotta antincendio dall'esterno, anche perché all'interno era impossibile entrare, comunque anche per giustificati motivi, in quanto non erano presenti persone disperse. L'opera ha comunque raggiunto l'obiettivo, che è stato quello di limitare la propagazione dell'incendio al solo locale a disposizione e vendita di merce varia. I locali al piano interrato o al piano superiore sono rimasti illesi, quindi non danneggiati dai prodotti della combustione. Locali superiori di cui fa parte anche una neo attività aperta da pochissimo tempo, che si occupa di fare da magazzino sostanzialmente per cittadini o chiunque ne avesse bisogno di stoccaggio del materiale o di qualsiasi di scatoloni, insomma, anche per aiutare nei traslochi cittadini. Direttore commerciale dell'attività che io e Tommaso ieri sera abbiamo sentito e che vi farei ascoltare. Sono arrivato per primo, purtroppo abbiamo chiamato i vigili del fuoco, le turbulenze e tutto, di modo che non ci sia nessuno che si è fatto male. Purtroppo l'incendio è grande e quindi sono arrivati da Conegliano, da Pordenone, e stanno ancora cercando di sistemare le cose. Insomma, lei come si è accorto delle fiamme? Ci siamo accorti, ho avuto un cliente che mi ha chiamato, che era andato via subito prima di me, e ha visto dalla parte delle casse che c'era questo incendio che arrivava. Da là in poi vedranno i pompieri, vedranno le indagini, quindi non ne sappiamo niente ancora. Insomma, che effetto fa poi aver passato una giornata così? Impegnativa. Era una creatura e quindi un po' impegnativa. Insomma, questa è la testimonianza del direttore commerciale, che ovviamente ha visto andare in fiamme sostanzialmente parte dell'attività, che fortunatamente è stata danneggiata molto limitatamente. Dunque, Fratti, lei ci diceva un lavoro importante quello dei vigili del fuoco. Quanto siete rimasti per riuscire a spegnere tutti i focolai?
Come dicevo prima, dalle ore 16 alle ore 20 sono intervenuti 35 unità e quindi un totale di 150 ore di lavoro operativo in alternanza anche con altre unità di altri comandi del Veneto e non solo, ma anche del Friuli. Tra l'altro poi nella notte è rimasta una squadra a presidiare i locali per evitare che qualcuno potesse entrare in questi e comunque anche per sorvegliare che non vi fossero focolai nascosti che potessero far riprendere l'incendio. Si sta infatti andando a capire l'agibilità, come dicevamo in apertura, dei locali e non ci sono pericoli di crollo, motivo per cui abbiamo potuto, con ovviamente tutte le sicurezze del caso, avvicinarci così tanto per farvi vedere anche l'entità di danni da vicino. Fuoco e fiamme che hanno ovviamente spaventato residenti e anche titolari delle attività limitrofe che abbiamo sentito. Ascoltiamo. Ho cominciato a girare le immagini sui social ancora prima di accorgersi, poi appena mi hanno chiamato siamo venuti a vedere quanto poteva contaminare la periferia del locale. Mi pare che la prima chiamata alla centrale sia arrivata alle 4, però insomma è ancora in ampio divenire l'incendio. Insomma, lei è arrivato che c'erano già le fiamme? C'erano già le fiamme e c'era già tutto il traffico bloccato, perché adesso Conegliano è bloccata praticamente, nel raggio di 1 chilometro vengono deviate tutti i mezzi. E arrivare fin qua comunque insomma bisogna, oltre qua non si va, ecco sì. Sicuramente è una cosa che andrà avanti sicuramente per qualche ora ancora, con tutto il materiale plastico che c'è all'interno, non è una cosa salutare. Sono entrati dei clienti che erano stati andati nel negozio ormai mentre aspettavano che io aprissi, sono entrati e mi dicevano che erano scoppiate delle fiamme all'interno del negozio e niente, abbiamo aspettato e abbiamo visto che è divulgato tanto. Ho visto solo le fiamme, ho sentito anche un botto. Fiamme e anche botti contemporaneamente. Ovviamente all'interno ci sono bombole, lacche, vernici eccetera, quindi ci aspettavamo questo insomma. Quali sono le sensazioni, che cosa sta provando anche in questo momento? Sensazioni, ha fatto un po' di paura la cosa, sinceramente. Adesso aspetto di andare a casa perché sto odore qua non è che sia il massimo. Insomma, quello che colpiva, oltre ovviamente all'altissima colonna di fumo, era proprio questo odore acre che c'era, perché ovviamente è andato in fumo materiale anche plastico, odore che noi continuiamo a sentire ma in maniera molto più superficiale rispetto a ieri. Con me il sindaco che presento, Fabio Chies, che ieri fin dai primi minuti dello scoppio di questo incendio era qui a presidiare insieme ai vigili del fuoco insomma l'attività e anche a capire com'era la situazione. Sindaco, i tecnici dell'ARPAV ieri sera sono usciti per fare i rilievi, cosa ci può dire? Beh, innanzitutto dico che ieri eravamo molto preoccupati. Ringrazio i vigili del fuoco perché hanno operato in situazioni sicuramente critiche in maniera incredibile, con una professionalità unica, e sono riusciti a domare l'incendio entro sera. Eravamo molto preoccupati dalla nube che si era sviluppata perché l'odore era molto acre e tutti i vicini erano davvero preoccupati. Mi hanno chiesto loro di chiudere le finestre, di stare in casa. Fortunatamente i dati rilevati dall'ARPAV che ci sono arrivati questa mattina danno una situazione non pericolosa per la salute dei cittadini. Invitiamo comunque tutti a rimanere ancora con le finestre chiuse per qualche ora, perché sicuramente è meglio essere cautelativi in questi casi. Però ripeto, siamo contenti di due cose: la prima, che non ci fossero feriti gravi, che è la cosa che immediatamente ci preoccupava, e la seconda, che non ci siano problemi per la salute dei cittadini dovuti all'esalazione. Questo, direttore, è quanto da Conegliano il giorno dopo questo furioso incendio che è divampato qui allo store cinese Aumai di Viale Italia a Conegliano. Se non hai domande, con Tommaso Migotta ti restituirei la linea. Grazie molte a te, a Migotta, al sindaco Chies, al comandante dei Vigili del Fuoco. Adesso andiamo a vedere cosa è successo tra Veneto e Friuli Venezia Giulia, frane a Sappada in Val Pesarina che hanno interrotto la strada che collega la Carnia con il Comelico. C'è per noi Omar Costantini. A te, Omar. Tutti questi collegamenti. Non hai bridato, vi abbiamo... vabbè, d'accordo, allora andiamo dopo da Omar Costantini.
Il bello della diretta, ovviamente, sentiremo le novità su queste frane che hanno interrotto la strada tra il Comelico e la Carnia. Adesso andiamo a Vicenza invece, dove c'è stato un vertice sull'ordine, vertice del Comitato Sicurezza e Ordine Pubblico, perché continuano le rapine ai danni dei negozianti e quindi è stato siglato un protocollo perché gli esercenti siano più difesi, con potenziamento della videosorveglianza. Sentiamo Luisa Bertini con Simone Squarcina da Vicenza. Comitato per l'ordine e la sicurezza che si è riunito qui in prefettura a Vicenza per parlare dell'escalation di furti di cui i negozi sono sempre più vittime nel mirino dei ladri. Oggi è stato firmato un importante protocollo proprio per la prevenzione dei reati predatori attraverso l'utilizzo anche di videocamere di videosorveglianza in rete con le forze dell'ordine. Il percorso nasce da un periodo proprio di inizio anno, quando proprio in centro storico a Vicenza si erano verificati alcuni episodi di furti, rapine, sia tentate che consumate. E quindi da lì la necessità di poter approntare un ulteriore strumento che va a favore non solo dei commercianti ma anche di tutta la collettività. E questo protocollo, che discende da uno sottoscritto a livello nazionale, contempla anche un disciplinare tecnico. Il disciplinare tecnico dà indicazioni su quali tipologie di apparecchiature, di telecamere e di impianti devono essere installati presso gli esercizi commerciali. Sono delle apparecchiature avveniristiche che vanno in linea con il progresso tecnologico, quindi danno la possibilità di una comunicazione proprio repentina, immediata con le sale e le centrali operative, e quindi diviene immediatamente esecutivo l'intervento delle pattuglie delle forze di polizia. Allora, questo era il prefetto di Vicenza. Riproviamo a collegarci con Omar Costantini da Sappada per vedere cosa è successo a causa di queste frane che hanno invaso la strada che collega il Comelico alla Carnia. Omar, se ci sei, dici tutto. Sì, grazie direttore per la linea. Come ha giustamente sottolineato, siamo proprio al confine territoriale tra il Friuli Venezia Giulia e il Veneto. Siamo qui con Simone Bortolotti, che è il presidente di FVG Strada, al quale passo subito la parola per fare un po' riepilogo di quello che è accaduto qui. Buongiorno a tutti, purtroppo stanotte c'è stata una frana di all'incirca 3.000 metri cubi di materiale che ha interessato in gran parte la nostra tratta di competenza, ma anche una parte di Veneto Strade. Ringrazio i colleghi di Veneto Strade che in questo momento, come potete vedere, ci sta dando una mano a liberare e mettere in sicurezza appunto questa arteria importante che collega il Veneto e il Friuli Venezia Giulia. E quindi i lavori sono iniziati già stanotte, subito dopo la frana. Adesso stiamo liberando la strada, poi ci sarà l'intervento di messa in sicurezza per bloccare eventuali altre piccole frane e poi la riapertura. Ecco, questa è praticamente la situazione. Ricordiamo che non c'è solo questa interruzione stradale, ma anche tra la Val Pesarina e la zona appunto che collega poi il Comelico e il Cadore, la strada è chiusa causa frana. L'unica arteria percorribile che per chi dal Veneto, cioè dal Bellunese, vuole raggiungere il Friuli attraverso la montagna, il passo della Mauria. Questa è la situazione, e dal chilometro 39 progressivo 800 della strada regionale 355 è tutto. Ripasso la linea al direttore Luigi Bacialli. Grazie al nostro inviato Omar Costantini. Vediamo un violento temporale si è abbattuto nella tarda serata di ieri sul Comelico, causando enormi disagi. Questa è un'altra frana, una frana che è caduta a Sega di Gon sulla 52 Cardica, ha imposto la chiusura della strada per quasi 2 ore per consentire
alle ruspe di liberarla dai detriti. Dovremmo avere delle immagini. Nella notte l'intervento è riuscito anche in comune di Comelico Superiore, dove un'altra frana ha isolato per qualche ora Borgata Palù. Resta invece chiusa, almeno per un paio di giorni, la 255 tra Santo Stefano e Sappada, proprio al confine territoriale fra Veneto e Friuli Venezia Giulia, per una frana che ha invaso la strada e poi ha concluso la sua corsa nell'Acquatona. Chiusa la panoramica del Comelico fra costa e Costa Lissoio nei comuni di San Nicolò e Santo Stefano di Cadore. Vigili del fuoco, ANAS e Veneto Strade al lavoro per tutta la notte assieme ai volontari. Purtroppo l'allerta per temporali violenti non è ancora rientrata. In serata è atteso il passaggio di una nuova perturbazione che potrebbe causare nubifragi nella parte alta della provincia. Andiamo a Padova per vedere anche qui, qui si tratta ovviamente di lavori pubblici, un'arteria per la quale manca il 30% della realizzazione dell'opera, lavori che potranno riprendere, che si concluderanno nel 2025. Presentiamo oggi una delibera di approvazione del progetto esecutivo del completamento e della messa in sicurezza delle opere della curva sud dell'Euganeo. I lavori prevedono un importo a base di gara di 3.900.000 euro e si prevedono 300 giorni di lavori consecutivi per la conclusione. Quindi per avere la curva sud accessibile dobbiamo sommare a questo periodo quello necessario per l'individuazione dell'appaltatore, cioè per l'esperimento delle procedure di gara. C'è dunque un nuovo progetto per la curva sud dello Stadio Euganeo di Padova approvato dalla Giunta, un atto che permette la ripartenza dei lavori interrotti nel novembre del 2022 da un'inchiesta giudiziaria. A gennaio gli operai potranno tornare nel cantiere, la fine lavori è prevista per il dicembre 2025. Tra un mese sarà pronto il bando per affidare il nuovo cantiere. L'amministrazione comunale ha fortissimamente voluto questo progetto, ha messo delle ulteriori risorse, che sono delle risorse che chiaramente l'allungamento dei tempi e quindi il blocco, il sequestro del cantiere, tutte queste cose hanno aumentato, perché i tempi non hanno giocato dalla nostra parte. C'è stato ovviamente inizialmente il Covid, poi c'è stato la guerra in Ucraina, ci sono state tantissime cose che hanno portato il costo delle materie prime alle stelle. È chiaro che se noi avessimo finito l'opera 2 anni fa è ovvio che non saremmo incorsi in questo problema, invece ce la siamo beccata tutta questi aumenti, ma questi aumenti sono stati tenuti in considerazione. A dicembre 2025 quindi la conclusione dei lavori della curva per i palazzetti sottostanti inseriti nel progetto. Ci vorrà però ancora del tempo e ulteriori fondi. A quelli che dicevano che non avremmo mai finito questa cosa, che sarebbe diventato... Allora in questo momento dico che non è vero, che avevano sbagliato, e sono felice di dire questo, perché noi abbiamo sempre pensato che la curva dello Stadio Euganeo andava completata, ma soprattutto, e lo dico con grande forza, soprattutto i 2 palazzetti. Allora, ci sono sempre polemiche, parlavamo della curva dello Stadio Euganeo, invece ci sono polemiche in questo caso sulla mancata manutenzione del verde pubblico, no? L'erba alta, cespugli che continuano a crescere, nessuno provvede a potarli. Vediamo cosa sta succedendo a Bassano del Grappa. Erba alta nei parchi e nelle aiuole pubbliche, un fenomeno accentuato dalle recenti piogge a cui l'amministrazione comunale di Bassano sta facendo fronte. Intanto sono molte le segnalazioni di cittadini che lamentano mancata cura del verde e noi le abbiamo portate direttamente all'attenzione dell'assessore Andrea Viero. Innanzitutto benvengano le segnalazioni che insomma in qualche maniera cerchiamo sempre di gestire. È anche vero che è stata un'estate un po' anomala, un giugno
giugno, luglio a volte un po' ballerino, un'esplosione di caldo incredibile che poi incentiva anche la crescita delle erbacce, come per esempio la sorghetta che praticamente cresce a vista d'occhio. È anche vero che insomma in questo periodo sono partiti i tagli dei bordi stradali e come sempre insomma si cerca di gestire al meglio anche i parchi pubblici. Ma oltre all'erba alta c'è anche il pericolo zecche? Viero fa chiarezza a riguardo. Da questo punto di vista la situazione è sicuramente sotto controllo, insomma viviamo un centro cittadino, un po' difficile poi che nei nostri parchi pubblici si manifestino casi di zecche, però effettivamente poi chi usufruisce del verde pubblico deve stare attento anche a queste situazioni. Il verde pubblico è gestito in parte dalla nostra partecipata SIS che con le proprie squadre appunto gestisce la maggior parte dei parchi, i bordi stradali eccetera, e poi ci sono anche degli appalti esterni sempre a ditte specializzate per la cura del verde, quindi ben vengono le segnalazioni da questo punto di vista perché poi ci permettono di calibrare il tiro e di spostare eventualmente le squadre. Cerchiamo insomma di essere sempre operativi al 100%. Vediamo le vacanze, fa molto caldo e c'è tanta gente che è già partita, altri stanno partendo, la metà dei padovani invece è ancora in città, lo rivela uno studio di Confesercenti che stima una spesa di 500 euro a testa per le vacanze brevi e di 1.000 euro per quelle più lunghe. Sentiamo la nostra redazione. Voglia di ferie e vacanze e i padovani si preparano a partire. Secondo i dati rilevati dall'Osservatorio Economico Confesercenti del Veneto Centrale, in questi primi giorni di agosto la maggior parte degli intervistati padovani deve ancora andare in vacanza. Parliamo del 51,7%. Agosto rimane il mese preferito, con il 53,1% degli intervistati che sceglie il mare. L'Italia è la meta preferita, in particolare il centro-nord, con il 42,9%. Il 28,6% ha scelto il Veneto, mentre il restante ha optato per sud e isole. Per quanto riguarda le prenotazioni, il 57,8% del campione ha già prenotato un alloggio, mentre gli altri probabilmente sceglieranno soluzioni last minute. Padovani tecnologici, il modo di prenotare più utilizzato è l'online, preferito dal 51% degli intervistati. Circa il 12,2% sarà ospite di amici, il 10,2% ha organizzato invece il viaggio con l'aiuto di un'agenzia. I padovani che andranno in vacanza spenderanno in media 500 euro a persona per una vacanza breve e poco meno di 1.000 euro per i viaggi più lunghi. E molti partono, ovviamente, la gran parte in auto e all'ultimo momento ci si ricorda che bisogna cambiare i pneumatici o fare un controllo per vedere che tutto è a posto, ma ci sono le officine meccaniche in tilt per mancanza di manodopera e per mancanza di pezzi di ricambio. Per poter lavorare con un po' di margine e di tranquillità, Gianluigi Buosi, presidente degli autoriparatori di Confartigianato Imprese Marca Trevigiana e titolare di un'officina, ha dovuto mettere il cartello chiuso per ferie. Tra richieste di controlli, riparazioni dell'ultimo minuto e pezzi di ricambio che non arrivano, oltre alla manodopera che manca, gli autoriparatori sono con l'acqua alla gola. Il problema dell'ultimo minuto è perché a volte la gente non si organizza anche per problemi economici eccetera, non riesce magari a sapere se andare in ferie, non andare in ferie, una serie di cose. Quindi al momento in cui loro cominciano ad avere una certa sicurezza, poter dire vado in ferie, mi sposto, mi muovo, devo usare la macchina, vanno alla ricerca della prima officina o del proprio autoriparatore. I mezzi andrebbero tenuti sempre manutentati e in ordine, anche perché poi le difficoltà arrivano proprio dal reperimento dei pezzi di ricambio, che diventano anche molto onerosi. I ricambi ultimamente stanno diventando difficili da trovare a volte e anche onerosi, diciamo, per quanto riguarda il costo gestionale. Quindi quando tu dopo fai degli interventi e sono anche importanti, diventa problematico per il cliente, diciamo, andare anche in ferie. Quindi tra le due cose, andare in ferie e riparare la macchina, a volte si trovano in forte imbarazzo in tutti e due i casi e qualche volta dobbiamo, tra virgolette, aiutare il cliente. Fortunatamente onesto, ci paga dopo, non è un problema, però diventa problematico sia per loro che per noi. Poi c'è la questione della manodopera. Nel 66% dei casi la motivazione è legata alla reale mancanza di candidati e nel 21,1% ad una preparazione inadeguata alla specializzazione richiesta.
Sono anni che sto ricercando delle figure da inserire, qualche volta arriva qualche ragazzino con le scuole, stage eccetera, vengono, fanno i 20 giorni, fanno i 3 mesi, fanno i 2 mesi, dipende dal periodo di stage che hanno, e però l'anno dopo non lo rivedi e scopri che magari sono andati a lavorare nell'industria, sono andati a lavorare in un'altra città perché magari hanno cambiato città, però diciamo che a volte difficilmente riescono così a ritornare nel proprio mondo scolastico perché scelgono a volte lavori che non hanno niente a che vedere con la scuola che hanno fatto. Allora, vediamo un fatto di cronaca che poteva davvero finire tragicamente. Un anziano che è rimasto chiuso nell'auto sotto il sole, che rischiava appunto di morire, come purtroppo è accaduto anche recentemente a una bambina dimenticata dal padre in auto. Qui in questo caso però è intervenuto una familiare con un bastone che ha rotto il vetro dell'auto e l'ha salvato. Un colpo di calore, il malore e lo svenimento. Un 90enne di Cornuda è rimasto per 3 ore bloccato in auto privo di sensi nei momenti più caldi della giornata dalle 10 alle 13. A dare l'allarme i familiari che hanno trovato l'anziano dentro in macchina apparentemente privo di vita. Non riuscendo ad aprire l'auto, probabilmente bloccata dalla chiusura automatica dall'interno, la famiglia ha rotto il finestrino, riuscendo così ad abbassare la temperatura all'interno dell'abitacolo. Allertati i soccorritori sono arrivati con automedica da Montebelluna e constatato che fortunatamente il 90enne era ancora in vita e respirava debolmente. Con l'aiuto dei sanitari l'anziano ha pian piano ripreso conoscenza. Operazione possibile grazie all'aiuto dei vigili del fuoco intervenuti per estrarre l'uomo dall'abitacolo. L'anziano, una volta stabilizzato, è stato trasportato in ambulanza all'ospedale di Montebelluna. Ci sono problemi nel settore del turismo, ci sono lavoratori che lamentano la mancanza di contratto, aspettano un rinnovo del contratto da 6 anni. Andiamo subito in diretta da Filippo Fois. A te Filippo. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sono 6 anni di attesa, ma diciamo che la pazienza è finita. Ci hanno raccontato adesso la situazione i sindacati. Ci troviamo nella sede della CISL di Mestre. Io partirei proprio col padrone di casa, che è Giovanni Battista, Comiati e segretario generale di Fisascat CISL Veneto. Qui parliamo di circa 10.000 lavoratori, tra l'altro di una fascia alta di turismo. Sì, stiamo parlando di tutti i lavoratori e le lavoratrici a cui viene applicato il contratto dell'industria turistica, quindi le grandi catene alberghiere venete e italiane, ma anche i parchi a tema e anche tutte quelle che sono le realtà, diciamo, anche più prestigiose del turismo in Veneto e in Italia. Questo e quindi nel significa che l'interlocutore in questo caso è Confindustria addirittura, però lì le trattative si sono arenate perché per esempio della parte salariale ancora non si è neanche arrivati a parlare. Non si è arrivati all'ultima trattativa del 23 di luglio, quindi a ridosso del clou della stagione estiva, di numeri di cifre non si è arrivati perché la controparte ha messo in campo delle tematiche di parte normativa anche molto delicate che creerebbero grande flessibilità e precarietà in questo settore che di tutto ha bisogno fuorché di questo. Cecilia De Panzi, quali sono quindi la mobilitazione e poi come si svilupperà? È prevista anche una manifestazione di protesta? Sì, è un pacchetto di 16 ore suddivisi in 8 ore territoriali e altre 8 ore che declineremo a livello regionale. Lo vorremo fare entro non andare oltre Ferragosto per quelli territoriali e con la conclusione il 7 di settembre le 8 ore a livello regionale. E poi ci sarà anche una manifestazione, credo, probabilmente alla Mostra del Cinema di Venezia. Sì, noi stiamo cercando di organizzare perché abbiamo bisogno di sensibilizzare e vogliamo visibilità per questi lavoratori delle grandi catene alberghiere, perciò andremo vicino agli alberghi dove saranno alloggiati i principali attori della Mostra del Cinema per portare insomma la nostra manifestazione e le nostre necessità di un settore che comunque ricordo turismo, il PIL, il primo settore in Italia, anche in Veneto, ma che le altre associazioni datoriali hanno già siglato come contratto. Parliamo solamente manca solo Confindustria, la quale si sono un po' lamentati dicendo ma come vi mettete a protestare proprio quando la stagione è nel clou? Lo chiedo a Luigino Boscaro della UIL.
Ma evidentemente pensavano che le persone, i loro dipendenti, accettassero questo rifiuto a rinnovare il contratto in maniera pacifica. Non è così, la gente ha bisogno del rinnovo perché in questi anni è stata massacrata e noi vogliamo fortemente avere un rinnovo che preveda che un lavoratore che lavora in un albergo pluristellato, questo va sottolineato, abbia almeno lo stesso stipendio che percepisce un collega che lavora in un albergo vicino ma che di stelle ne ha molte meno. Ecco, quindi sono tutti alberghi di lusso, pensate, in cui magari una stanza costa 1.200 euro a notte, eppure guadagnano meno rispetto ai colleghi che lavorano in alberghi con meno stelle. Questo appunto perché il contratto si rifà a questa con Confindustria. Sì, da una parte il lavoratore guadagna meno, dall'altra l'azienda, l'impresa guadagna di più. C'è da dire che è un fenomeno che negli ultimi anni si è accentuato ed è stato l'arrivo dei grandi gruppi finanziari sulla piazza che ha praticamente sconvolto tutto quanto quello che rientrava nella gestione degli alberghi e in buona sostanza ha imposto alla gestione degli alberghi degli oneri che vanno alla fine a cadere sui dipendenti. Grazie, allora ne riparleremo poi a partire poi dalla Mostra del Cinema. C'è un'altra manifestazione di protesta però che si svolgerà sulle spiagge venete, parliamo di venerdì, è stata indetta dalla Federazione dei Sindacati dei Lavoratori Balneari, è stata ribattezzata Ombrelloni Chiusi, questo è un altro genere di problema, comunque diciamo che stiamo parlando di un settore molto florido in cui però non mancano i problemi e alcuni li avete sentiti in questo momento. Io restituirei la linea allo studio. Grazie a Filippo Fois e ai suoi ospiti da Mestre, c'era per la parte tecnica Sandro Ponchio, quindi alla Mostra del Cinema tante manifestazioni, compresa quella delle opposizioni dei comitati che chiedono le dimissioni del sindaco Brugnaro dopo l'inchiesta Palude. Ma restiamo sul versante del turismo e delle vacanze. Quanto costano le vacanze? Ha calcolato i costi la Confesercenti. Andiamo subito da Francesco Rattai a Padova. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Anche noi parliamo di turismo, proprio come dicevi tu, perché c'è un sondaggio fatto da Confesercenti Veneto Centrale. Qui con me c'è Nicola Rossi che dell'associazione di categoria è presidente, nonché vicepresidente regionale. Ecco, i dati li avete sentiti nel servizio precedente. Metà dei padovani non è ancora partita per le ferie. Chi partirà farà soste molto brevi, pause di poco più di una settimana, quella di Ferragosto, e spenderà anche poco. Come possiamo analizzare questi dati che non sembrano proprio positivi? Diciamo che intanto la spesa per una vacanza breve sarà intorno ai 500 euro, non arriva a 1000 euro nel caso di vacanze un po' più lunghe. Poi un'altra questione è la metà dei padovani deve ancora partire e la metà di questi hanno prenotato, l'altra metà però ancora no. Perché? Perché aspettano offerte last minute. Allora questo già è emblematico un po' di un sistema, non voglio dire di una questione legata a dei problemi, però sicuramente le capacità di spesa mi sembra che stanno un po' calando dal post-Covid, attraversando la crisi energetica, l'aumento delle bollette energetiche, attraversando l'aumento dei tassi bancari, per cui anche dei mutui, sono tutti costi che le famiglie hanno subito, anche le imprese naturalmente, è chiaro, il che indebolisce indubbiamente l'economia di un sistema. Che poi tutti andranno in vacanza, anche questo è un dato certo e scontato. Il problema è che si riducono magari le spese, cioè le capacità economiche destinate a quel, giustamente il momento è questo. I dati d'altronde parlano abbastanza chiaro. Ecco, e dall'altro punto di vista, oltre ai padovani che se ne vanno, Padova è indubbiamente una città d'arte. Anche le altre associazioni di categoria raccontano di un buon afflusso, discreto, ma non del pienone, segno che le cose stanno andando
benino, non bene? No, diciamo che allora Padova ha un trend assolutamente positivo, che ha visto arrivare l'occupato medio nel 2023, ma anche confermato nel 2024, dal 75 all'80 e passa per cento, per cui sono dati interesse all'occupato alberghiero, per cui sono dati molto interessanti. Vero è che abbiamo avuto un periodo difficile da un punto di vista climatico. Chi ne risente di più? Sicuramente non il mare, sicuramente non la montagna, le città d'arte. Per cui in effetti le città d'arte hanno subito una piccola flessione, se vogliamo, generale, ma è più un problema di un caldo torrido, difficile, 42 gradi abbiamo avuto in varie città italiane, per cui giustamente si può avere questo tipo. E comunque il turismo estero sta dando insomma una presenza importante. Ecco, un'ultima cosa per quanto riguarda il turismo, ne discutevamo anche prima a telecamere spente di questi stabilimenti balneari che mettono dei prezzi folli, non c'è altra maniera per definirli, per lettini, per questi servizi. Non è che forse c'è la volontà magari di alcuni operatori di cambiare la platea dei propri clienti e lasciare gli italiani per magari puntare a turisti più facoltosi, penso agli americani, penso ai russi? Allora, il sospetto è legittimo se pensiamo anche all'area a cui si riferisce il ragionamento. 400 euro per un lettino, una sdraio e un ombrellone oggettivamente vuol dire voler modificare totalmente il target. Da noi per fortuna sulle nostre spiagge fenomeni del genere non ne vediamo e siamo in una normalità, se vogliamo, economica, però il rischio c'è. Io vorrei ricordare che gli italiani, cioè il mercato interno, fra virgolette, del turismo, è un mercato che ha sempre sostenuto il turismo italiano. Infatti se vediamo poi all'interno dei dati, circa la metà di chi deve ancora andare in vacanza sceglierà una località balneare e che si colloca nell'Italia centro settentrionale. Per cui insomma il Veneto con le sue spiagge è una delle mete più importanti e i risultati sono positivi da questo punto di vista. Almeno un po' di speranza. Un'ultima domanda davvero, poi direttore ti restituisco la linea. Aumento IRAP, la Regione prevede di aumentare questa tassa che è per le attività produttive, ricordiamolo, un introito per le casse regionali di 50 milioni annui che si vanno ad aggiungere a quelli che già arrivano, che sono circa 36-37 milioni. Ecco, come rappresentante degli esercenti, qual è la vostra posizione in merito a questo aumento delle tasse? Allora, un aumento di una tassa chiaramente crea sempre un problema. Ed è un problema che viene magari acuito da quello che dicevo prima. Abbiamo avuto il Covid, post-Covid, incremento dei costi energetici, tassazione, cioè il tasso di sconto, il tasso sui conti sui mutui, cresciuto in maniera forte, perché da zero circa che era nel 2020-21 siamo passati a interessi del 4,5% a livello di BCE, quindi l'utente finale paga il 7-8%, cioè abbiamo avuto dei costi importanti, per cui in questo momento magari si soffre di più, bisogna riconoscere comunque in un ambito in un discorso più complessivo che la Regione ha sempre tenuto un profilo di tassazione l'addizionale regionale, oggettivamente non era, cade in un momento un po' difficile obiettivamente per le imprese. Ecco, questa è la posizione di Nicola Rossi e di Confesercenti, che ringrazio. Direttore, se non ci sono domande, salutando anche Federico Cibotto che ci ha assistito tecnicamente, ti restituisco la linea. Grazie molte, grazie a Francesco Rattai e a Nicola Rossi, il nostro operatore Federico Cibotto. Torniamo alla cronaca, è stato domato in poco più di un'ora dai vigili del fuoco del distaccamento di Bardolino, l'incendio che si è sviluppato
sviluppato intorno alle 23 di ieri al cantiere della scuola dell'infanzia in nido comunale De Gianfilippi di Bardolino, in via Dante Alighieri, siamo nel Veronese. Sono in corso gli accertamenti per stabilire le cause dell'incendio. I vigili del fuoco, ha detto il sindaco di Bardolino Daniele Bertasi, ci hanno detto che si potrebbe trattare di fiamme generate in seguito a lavorazioni di taglio del legno con la sega circolare, scatenatesi a cantiere chiuso, ma non si esclude, come altre volte accade, un possibile cortocircuito elettrico. Il cantiere per l'abbattimento della scuola dell'infanzia in nido comunale De Gianfilippi era stato aperto il 12 febbraio scorso dopo la demolizione del precedente edificio risalente al 59. Erano cominciati i lavori di costruzione per la nuova struttura. C'è stato un principio di incendio ai danni di un furgone adibito al trasporto di olio alimentare poco prima delle 9:30 di oggi in uscita al casello di Martellago Scorzè sul passante di Mestre in direzione Milano. Il conducente è riuscito a fermare il mezzo prima che le fiamme divampassero avvolgendo il carico, che però è fuoriuscito dalla carreggiata, costringendo il personale di concessioni autostradali venete a chiudere lo svincolo in uscita. Nessun problema per il traffico sul passante di Mestre, che è risultato sempre scorrevole in entrambe le direzioni. È stato fermato dagli agenti della questura di Padova un pregiudicato. Nel suo furgone trasportava 1 chilo di droga dal valore di oltre 70.000 euro. 1 chilo di droga sequestrata dalla polizia di Padova, più di 1.200 dosi di cocaina e chetamina tolte dal mercato illegale, che avrebbero fruttato oltre 70.000 euro. La squadra mobile della questura ha arrestato un pregiudicato con svariate condanne per reati inerenti allo spaccio di droga. L'uomo è stato fermato dai poliziotti alla guida di un furgone nelle vicinanze del casello autostradale di Padova Sud, dove l'hanno visto litigare con una donna, rivelatasi poi la fidanzata. Dopo un primo tentativo di fuggire, l'uomo accostato e vedendo la polizia si è portato la mano in fronte come segno di disperazione. Gli agenti hanno quindi controllato il mezzo trovando numerosi stivali di gomma, bottigliette d'acqua, borse e sacchetti di plastica, oltre ad una confezione solo all'apparenza contenente delle comuni proteine vegane, di quelle solitamente utilizzate per stimolare la crescita muscolare. Non convinti della natura della sostanza contenuta nella confezione, non solo per le circostanze del caso, ma anche perché stranamente mantenuta sotto vuoto, oltre che dal colore particolarmente bianco e dall'aspetto cristallino, i poliziotti della squadra mobile hanno chiesto un rapido accertamento ai colleghi della polizia scientifica. L'esito non è stato affatto scontato: oltre 1 chilo di sostanza mista fra cocaina e chetamina. L'uomo è stato quindi arrestato e portato alla casa circondariale di Padova. Il giudice per le indagini preliminari, su richiesta della Procura di Padova, ha già convalidato l'arresto e disposto la permanenza in carcere. Servizio di Francesco Arattai, oggi in regia Andrea Basso e Fabio Falliero. Andiamo in pubblicità, 2 minuti e torniamo subito. Apertura della prima pagina della tribuna di Treviso Online. Addio ad Adriano Zanotto, morto a 87 anni, il patron del Gambrinus. Se n'è andato nel pomeriggio di ieri dopo alcuni giorni di ricovero all'ospedale di Treviso. Ha fatto grande la cucina trevigiana nel mondo, davvero un personaggio molto conosciuto e stimato. Ancora cronaca, le carceri, le rivolte nelle carceri, anche in quello di Belluno, fanno parlare molto anche a livello politico. La situazione è drammatica ogni giorno, con una spaventosa impennata dei suicidi tra i detenuti. Le rivolte dei giorni scorsi dei carcerati del Baldenic, tutte scatenate da extracomunitari, sono solo lo specchio di una situazione che in Italia è drammatica. Nell'istituto di Belluno abbiamo passato una brutta settimana, adesso è stato messo in sicurezza l'istituto.
partecipanti a queste azioni è tutta gente arrivata a Belluno per motivi di sicurezza da altri istituti del Triveneto, e comunque la sezione comuni dove sono verificati gli eventi è una struttura troppo obsoleta e a parere della FNS CISL va ristrutturata in toto senza i continui rattoppi che vengono fatti solettoriamente. Nel carcere di Belluno, che a marzo aveva ricevuto la visita del sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari, c'è stato un ferito tra gli agenti di polizia penitenziaria, con per fortuna una prognosi di soli 5 giorni, ma intanto ieri a Biella c'è stato il 64esimo suicidio dell'anno tra i detenuti, cui si aggiunge l'altrettanto dato drammatico di 7 guardie carcerarie a loro volta suicidatesi. Si tratta di un dato elevato anche rispetto al 2023 e al 2022. Sono quasi tutti uomini, equamente divisi tra italiani e stranieri, provenienti da una quindicina di diversi paesi. Delle persone che si sono tolte la vita, quasi il 40% era in attesa di giudizio, mentre l'età media è di appena 39 anni. Il carcere di Belluno rispecchia sempre chiaramente in termini ridotti per anche la capienza dell'istituto penitenziario di Belluno una situazione di criticità che è presente in tutte le carceri italiane e anche del Veneto. Vediamo l'ecopiazzola di San Vito a Bassano del Grappa che fa i primi passi. Sono arrivati ieri mattina i mezzi per le analisi del terreno e immediata è scattata la protesta dei residenti. Siamo molto arrabbiati, che siamo molto delusi e amareggiati. Si dovrebbero tener conto di più degli abitanti della zona che sono vicini a queste situazioni e basta. Prima io guardavo dalla finestra, vedevo i cani, i bambini, sti nonni con i bambini e i cani a spasso. Adesso cosa vediamo? Quella roba lì? No. Abbiamo richiesto l'intervento di qualcuno che possa impedire che venga fatto questo inizio lavori che non è previsto. Per noi non è valido, non lo vogliamo. Protestano alcuni residenti di San Vito che vogliono tutelare il prato usato come parco e per la sgambatura dei cani. Quello del 6 agosto è stato un risveglio traumatico con l'arrivo di un camion, una ruspa e delle trivelle. Sta succedendo che ci hanno comunicato qualche giorno fa che ETRA doveva fare la bonifica in quest'area qua, non è per inizio lavori. È solo l'iter preventivo che fanno. I carotaggi che dovrebbero concludersi entro la settimana sono atti preliminari ma hanno destato preoccupazione. Come sempre quando ci sono interventi con le ruspe noi siamo perplessi e ci attiviamo. Adesso pare che vogliano autorizzare questa analisi dell'eventuale presenza di ordigni bellici sia qui che in caserma Fincato, però il fatto che le facciano qui è ambiguo dal nostro punto di vista. Avevano superato quota 700 le firme di una petizione popolare presentata in campagna elettorale. È stata presentata proprio in campagna elettorale, però non ha avuto un proseguo perché non si poteva fare un'assemblea di quartiere in quanto era il periodo elettorale, non si potevano fare assemblee. Sul posto sono arrivati tecnici comunali e forze dell'ordine, ma tutto per il momento si è risolto senza tensioni. La mia speranza è con la lettera del sindaco speriamo che venga spostato all'area all'ex Fincato. Servizio di Mirko Cavallin, sentiamo qual è stata la risposta del sindaco Nicola Finco. Posso capire le loro proteste, però io sto facendo da quando mi sono insediato, che ho preso in mano proprio il faldone che riguarda l'ecopiazzola di San Vito, sto trovando tutte le soluzioni possibili per spostare questa isola ecologica all'interno della caserma Fincato. Il problema è che siamo di fronte a dei tempi che sono molto ristretti, in quanto l'opera deve essere contabilizzata entro il 31/12/24 per evitare di perdere questi 300.000 euro di finanziamento, quindi io sostanzialmente ho la responsabilità di mantenere il finanziamento su Bassano del Grappa, ma devo trovare anche ovviamente i tempi giusti con ETRA per poter vedere se è possibile spostare questa ecopiazzola. ETRA mi ha dato, da un lato mi ha dato la disponibilità per trovare delle soluzioni alternative, dall'altra però mi dice: sindaco, attenzione perché io devo partire assolutamente qui i lavori. Purtroppo qua stiamo pagando anche una scelta fatta dal sindaco che mi ha preceduto, perché il 3 giugno aveva promesso ai residenti
2020 aveva garantito di aver sospeso i lavori in accordo con ETRA. Quando ho sentito ETRA qualche settimana fa mi ha detto di non aver ricevuto alcuna comunicazione dal mio predecessore e quindi questo ha creato ulteriori problemi nello spostamento di questo impianto, in quanto ETRA è andata avanti con le progettazioni, con i calcoli e tutto ciò che doveva fare. Quindi l'impegno da parte nostra è di trovare un'alternativa, però con questo io mi devo confrontare con ETRA e non solamente con ETRA ma anche con il Consiglio di Bacino, che è l'organo che ha concesso il finanziamento al Comune di Bassano del Grappa, e qui ci troviamo anche ad avere delle responsabilità, perché nel caso in cui dovessimo perdere un contributo così importante poi potrebbe creare dei danni diciamo anche per la macchina amministrativa per i prossimi anni, nel caso in cui dovessimo avere bisogno di altri finanziamenti per altre opere. Quindi la cosa va ponderata nell'interesse dei cittadini ma anche nell'interesse di quella che è la macchina e l'amministrazione comunale. C'è Alberto Pivetta in regia con Andrea Basso e vediamo uno scontro sempre a Bassano del Grappa tra maggioranza e opposizione sui dati ARPAV dei PFAS. Vediamo. PFAS a San Michele, gli inquinanti non vanno in ferie. Inizia così il comunicato che i consiglieri di minoranza hanno divulgato oggi per chiedere la pubblicazione dei risultati delle analisi di ARPAV effettuate ad aprile, in modo da fare chiarezza sulla questione, informando i cittadini e incalzando l'amministrazione comunale affinché dia risposte precise. I PFAS non vanno in vacanza, l'inquinamento ambientale persiste e con queste giornate afose l'uso di acque superficiali nella zona di San Michele potrebbe addirittura aumentare per la necessità di annaffiare gli orti piuttosto che di abbeverare animali e altri utilizzi a fini domestici. Quindi chiediamo intanto in via precauzionale di vietare l'utilizzo delle acque superficiali e chiediamo con questo comunicato in maniera molto urgente che questi dati vengano resi pubblici. Ricordiamo che sono dati che ARPA aveva raccolto ad aprile e sarebbe opportuno che ci fosse in questi casi un programma di monitoraggio delle acque molto serrato con prelievi frequenti e analisi che vengono rese pubbliche anche per attestare tutto il problema della stagionalità. Minoranza che non condivide la posticipazione della discussione sui PFAS a settembre e invita il sindaco Nicola Finco a partecipare a un tavolo di confronto. A questo tavolo di confronto siederanno esperti non solo della nostra regione ma anche da altre regioni, esperti che hanno lavorato molto sulla questione dei PFAS e dell'inquinamento da PFAS. Ricordiamo che il Veneto è sicuramente la regione più inquinata d'Italia e una delle aree più inquinate d'Europa, quindi l'emergenza PFAS la conosciamo, l'abbiamo affrontata dal punto di vista politico non benissimo e non vorremmo che questo si ripetesse anche nella nostra città. Pioggia di critiche via social all'ULSS 7, ci racconta tutto Alex Giuliano. Problemi e criticità nella sanità locale, un tema che ha visto in questi anni scendere in piazza cittadini, personale sanitario e politici per chiedere una sanità migliore e per lanciare un grido, anzi un coro d'allarme che riguarda liste d'attesa, lungaggini, esami e visite non fissate e poi spostamenti chilometrici da un ospedale all'altro dell'ULSS 7. Un racconto che trova riscontro nelle migliaia di firme ai banchetti, nelle segnalazioni ai nostri microfoni, nelle tante testimonianze raccolte da Rete Veneta e quasi giornalmente anche sui social, come nel caso di questo post pubblicato sul gruppo Bassano Senza Censura. Un utente scrive, allegando la foto della sua impegnativa: dopo 16 mesi sto ancora aspettando per una visita. Siccome quel giorno il medico non c'era, dovrò aspettare un altro anno? Comunque, se pago il posto entro qualche giorno, me lo trovano. E a pioggia sono arrivate decine e decine di commenti di utenti inferociti. Non sei l'unico, io ho la stessa visita a Marostica il 10 aprile, una decina di solleciti e sto ancora aspettando. Io è da maggio 2023 che aspetto una visita urologica, se può consolarti. Ero in lista d'attesa per mio figlio più grande dal 2022 e ci avevano chiamato qui a maggio 2024 e gli ho detto che ora non me ne faccio nulla. Marzo 2022, eco entro 60 giorni. Chiamata ad aprile 2024, 2 anni dopo e logicamente nel frattempo a pagamento ne ho già fatte 2.
Mio marito ha fatto una visita a settembre 2022, doveva rifare tutto entro settembre 2023 e deve ancora essere chiamato. Oramai siamo a settembre 2024. Io l'ho fatta a maggio dello scorso anno, dovrei farla una all'anno. Mi è stata fissata per agosto 2025. E allora sentir parlare di liste d'attesa quasi azzerate è una versione dei fatti che, a quanto emerge dal malumore della gente, sembra davvero lontana dalla realtà. Un vero e proprio cahier de doléances da Bassano del Grappa, e andiamo a Valbrenta, dove c'è preoccupazione perché la realizzazione di un'altra centrale idroelettrica potrebbe compromettere definitivamente tutte le attività sportive, dal rafting al canottaggio. Sentiamo il servizio. Sono già 6 i punti di produzione idroelettrica nel tratto veneto-trentino del fiume Brenta. È in vista l'arrivo di una 7ª struttura che accorcerebbe lo spazio a disposizione per l'attività sportiva di rafting e canoa, discipline che tanto stanno dando al medagliere olimpico azzurro. Siamo in festa in questo periodo perché abbiamo la 4ª medaglia di Giovanni De Gennaro, dopo quella di Ferrazzi e di Molmenti d'oro, e il bronzo di Ferrazzi a Sydney. Siamo in festa perché anche la portata del fiume è molto bella, è divertente in questo periodo molto caldo, ci sono molti turisti, il rafting e la canoa sono attività ormai diventate popolari. È un fiume che si presta, una palestra naturale, non ci sono campi artificiali in Italia. Qui ci sono i centri federali di allenamento che rischiano, così come le attività aperte ai turisti, di subire un ridimensionamento a causa della nuova centrale. Stiamo sollecitando le amministrazioni pubbliche che non venga autorizzata perché ci verrebbe a togliere un tratto di fiume importante, soprattutto per la parte dell'imbarco, la parte della prima parte in navigabilità con l'accesso anche al Subiolo, eccetera. Oltre all'attività sportiva si mette a rischio anche parte dell'economia locale. È cresciuto molto il turismo, per quello ci dispiacerebbe una forma di economia nuova, ci dispiacerebbe anche per noi che siamo direttamente interessati, ma anche tutto l'indotto che abbiamo creato. Lei tenga presente che io nella mia azienda ho 50 collaboratori che in gran parte vivono di questa mia attività, dunque anche tutto l'indotto, ristoranti, alberghi, bed and breakfast e tutto quello i negozi che girano attorno vorrebbero venire a mancare o comunque a soffrire di questa mancanza di attività. Servizio di Mirko Cavallin, vediamo il titolo di apertura della Nuova Venezia, riguarda la cosiddetta inchiesta a Palude, il nome di un antico papa per celare Brugnaro nell'indagine segreta. Vedete il sindaco con uno dei suoi dirigenti, vediamo la procura già nell'aprile del 22 aveva iscritto nel registro degli indagati il sindaco, l'imprenditore e i 2 dirigenti pubblici Donadina e Ceron con identità di fantasia per garantirsi riservatezza, quindi poteva essere magari Papa Sisto VIII, ecco, nelle inchieste si usano dei nomi in codice per non dire di chi si tratta. Vediamo, torniamo alla cronaca e vediamo la spaccata in un negozio di biciclette di Mestrino. Ecco i predoni in azione che con un'auto usata come ariete hanno spaccato la vetrina del negozio Stefanelli a Mestrino per razziare prestigiose biciclette da corsa. Il tutto è accaduto intorno alle 4:30. Approfittando del favore delle tenebre, ignoti hanno utilizzato un'auto per infrangere completamente la vetrina del negozio e rubare 5 costose biciclette per poi fuggire. Un'azione repentina e fulminea. Il boato ha svegliato tutto il quartiere. Sul posto sono intervenuti 4 equipaggi dei carabinieri che hanno visionato le immagini delle telecamere per identificare i responsabili della razzia. Il danno, anche alla struttura del negozio, è in corso di quantificazione. Questo è il secondo colpo nella provincia di Padova nel giro di pochi giorni. Ed è un vero e proprio giallo il ritrovamento in una chiesa di alcune canne d'organo che erano state rubate in un'altra chiesa, e quindi si sta indagando per capire chi si è reso responsabile di questa azione. Ieri siamo stati dai carabinieri che ci hanno chiamato che sono state ritrovate e sono state ritrovate dal nostro organista.
L'organista Manuel Copertino doveva suonare durante la celebrazione di un funerale nella chiesa di Santa Maria Assunta a Mogliano. Prima dell'inizio del rito, insieme al sacrestano, è andato nell'abside dietro l'altare per prendere una tastiera e qui ha visto un oggetto metallico di forma conica spuntare da uno scatolone. Una volta avvicinatesi hanno capito che si trattava di una canna d'organo, accanto un sacchetto di plastica con altri tromboncini. Hanno subito portato lo scatolone presso il comando dei carabinieri, che hanno accertato che si trattava delle canne dell'antico organo ottocentesco della chiesa vecchia di San Trovaso di Preganziol, di cui era stato denunciato il furto la settimana scorsa. Sbrigate le pratiche del caso, i militari hanno riconsegnato a Don Daniele le componenti dello strumento, che sono state subito riposizionate al loro posto. Siamo un po' più sollevati, ne manca ancora una e speriamo di trovarla. Tra il materiale ritrovato una canna che era sparita un mese fa, mentre all'appello ne manca una rubata martedì scorso insieme alle altre 18. 3 tromboncini recuperati hanno riportato alcuni danni. La situazione è abbastanza buona, c'è un problema su 3 canne, forse una riesco già adesso a metterla a posto. Ci si è poi accorti che i ladri martedì scorso hanno portato via anche le matite usate per scrivere sugli spartiti e la lampada che illumina il leggio. Intanto continuano le indagini dei carabinieri di Mogliano. Restano da ritrovare infatti le 20 canne dell'organo della chiesa di San Marco Evangelista in Ronzinella, mentre per il furto di San Trovaso rimangono molti aspetti da chiarire e molte domande ancora senza risposta. Chi ha rubato le canne e soprattutto perché i ladri hanno deciso di lasciarle proprio dietro l'altare di Santa Maria Assunta, mentre al quesito del perché i malviventi abbiano deciso di restituirle ci pensa direttamente Don Daniele a dare una risposta. Io penso che la mediazione che avete fatto voi sicuramente è servita, perché si è sentito come braccato, quindi ha pensato bene di disfarsi così delle canne. Un pentimento, no? Dice. No, difficilmente quelle persone si pentono, a mio avviso. E il parroco ha tirato un sospiro di sollievo perché era intenzionato a chiudere entrambe le chiese. Sentiamo. E finalmente nella pienezza dell'organo, del suo suono, è veramente buono. Don Daniele sorride. L'antico organo ottocentesco della chiesa vecchia di San Trovaso potrà tornare a suonare come ha sempre fatto. Il ritrovamento delle canne rubate una settimana fa è il lieto fine in una vicenda che aveva creato inquietudine nella piccola frazione di Preganziol. Ma il colpo dello scorso martedì e gli atti di vandalismo delle settimane precedenti lasciano comunque preoccupazione, al punto che il parroco aveva affisso dei cartelli per avvertire i fedeli che le 2 chiese, solitamente sempre aperte, sarebbero state accessibili solamente in occasione delle funzioni religiose, una decisione che Don Daniele pensa però di rivedere. Sto un po' cambiando idea, nel senso che le chiese non possono rimanere chiuse, bisogna trovare un sistema a tempo in cui vengono aperte e sono chiuse, insomma. Sì, come più o meno per i cimiteri, diciamo così. Don Bortoletto raccoglie così l'appello lanciato nei nostri telegiornali dal direttore dell'Ufficio Beni Culturali e Arte Sacra della Diocesi. Spero che questi furti non creino psicosi tra i parroci, aveva detto Don Paolo Barbisan, invitando a non chiudere le chiese ma piuttosto ad implementare i sistemi di videosorveglianza, progetto che Don Daniele assicura di voler attuare quanto prima. Quello là rimane in piedi, bisogna per forza metterlo. Telecamere che dovranno proteggere gli altri tesori custoditi all'interno della chiesa vecchia di San Trovaso, opere che si pensa adesso di salvaguardare, come l'antico tabernacolo del Malchiori, che potrebbe essere messo al sicuro in un deposito e sostituito da una riproduzione fotografica. Servizio di Francesca Bozza, vediamo 2 notizie dal Gazzettino. Giancarlo Galan, nessuno vuole la sua ex casa, l'agonia di Villa Rodella, dal potere all'indifferenza e un nuovo bando del demanio. E poi una tragedia, Donata Giacometti, mamma di 4 figlie e 2 in affido, muore a 45 anni di setticemia. L'odissea in 2 ospedali, è stata aperta un'inchiesta e qui siamo a Vicenza. Andiamo in pubblicità, altri 2 minuti e torniamo. Il momento d'oro del tennis italiano, grazie soprattutto alle imprese di Jannik Sinner, ma anche di altri
tennisti della nazionale, testimoniato dal boom di iscritti nei circoli. Il movimento trevigiano, con i suoi 1800 tesserati, è al secondo posto in Veneto, dietro a Verona. Sai, vincere una medaglia olimpica è qualcosa che ti resterà per sempre. I tornei di tennis, quando li affronti, giochi sempre solo per te stesso, più o meno. Vincere invece qualcosa a livello olimpico, quando rappresenti la nazionale, ha un sapore particolare. Che sia un momento letteralmente d'oro per il tennis italiano lo dicono non solo le medaglie di Parigi e quel numero 1 che porta il nome di Jannik Sinner, ma anche tutto il movimento che c'è dietro e che si riflette nei circoli della provincia, dove appassionati e aspiranti campioni affollano il magico rettangolo in terra battuta. Abbiamo un numero 1 che è un numero 1 in tutto, perché è un esempio per i ragazzi fondamentale di educazione, di rispetto, di tutto, che quello è la cosa che conta. E poi infatti vediamo dietro cosa succede. Non parliamo di quello femminile, perché l'esplosione di Jasmine è incredibile. Tra le altre cose, l'allenatore di Jasmine Paoli, Renzo Fullan, è nato qui dentro, si allenava qui, è un grande amico. All'Eurosport in Treviso, storico club cittadino che ha più di 100 anni, da quest'anno insegna anche la trevigiana Maria Elena Camerin, ex tennista professionista che fu anche numero 33 del mondo. Sì, un boom di molte persone che vengono a provare questo sport, ma bambini ma anche molti adulti che si avvicinano, un sacco di lezioni private, si riparte col tennis e quindi questo crea un gran movimento, si parla di tennis in campo, fuori e anche nei ristoranti, nei bar, all'esterno delle strutture di tennis finalmente si può parlare di questo bellissimo sport. Dagli anni d'oro della Coppa Davis di Panatta e Bertolucci siamo passati ad un movimento che oggi conta più continuità e a Treviso i numeri sono straordinari. Qui comunque abbiamo una scuola molto importante, perché qua parliamo tra i 250 e i 280 bambini, ci sono 22-24 squadre che giocano, ci sono dei progetti molto ambiziosi. Ma perché questo sport piace così tanto? Forse perché dentro ha la vita stessa. Credo che abbia valori fondamentali che uno può anche appunto portarsi dietro nella vita, che è difficile di tutti i giorni. È uno sport individuale, devi uscire dalle difficoltà, ci sono un sacco di emozioni positive, negative, quindi è una grande formazione di vita, lo vedo così. Servizio di Elena Dal Forno, in effetti quanto ha fatto anche Jasmine Paolini è proprio ha dato slancio a tutta la rinascita di questo settore. Poi ricordiamo che a Treviso c'è Panatta, Adriano Panatta col suo racket club, dove appunto anche lì tanti giovani vanno a imparare questo sport. Intanto un intero paese ha adottato un cavallo pronipote del mitico Varenne. È successo a Galliera Veneta, dove sono state vendute 100 quote da 80 euro in pochissime ore. Eccola la vittoria a Cesena sabato scorso, che ha permesso a Goujon di diventare professionista nel mondo delle corse. Goujon è un cavallo speciale perché, oltre a essere un pronipote di Varenne, il leggendario destriero che vinse anche il Prix d'Amérique a Parigi, è un cavallo che è stato adottato da un paese intero, il suo paese d'origine, Galliera Veneta. È tutto partito con un post su Facebook e da lì numerose persone hanno iniziato a contattarmi, a tal punto che poi qualcuno, appunto, non riuscendo a contattarmi telefonicamente, si è presentato anche a casa suonando il citofono e manifestando la volontà a partecipare a questo progetto. E quindi da subito l'interesse lo abbiamo riscontrato. Detto questo, quello che poi ne è conseguito con la vendita delle 100 quote in pochissimo tempo è stato veramente inaspettato. L'idea è venuta quasi per gioco a Filippo Lago, che insieme al padre ha un piccolo allevamento di cavalli. Non si aspettava sicuramente un successo così repentino. Dopo l'allevamento, il periodo in allevamento è stato affidato a Lorenzo Baldi, che è uno dei maggiori preparatori di puledri in Europa. Il cavallo appunto è in allenamento da lui ad Altedo, in
provincia di Bologna. Ora Goujon, il cui nome è un omaggio a Jean-René Goujon, uno dei più importanti allenatori della storia del trotto mondiale, è pronto per correre, ma il progetto è di preservarlo ancora per garantire la piena maturità. Il cavallo vogliamo preservarlo a 2 anni, dandogli impegni centellinati, perché ha la necessità di maturare dal punto di vista fisico e dal punto di vista mentale, motivo per il quale a 2 anni correrà diciamo il giusto, mentre a 3 anni, se le cose vanno bene, dovrebbe avere una programmazione molto più ampia. Un affetto incredibile per il pronipote di Varenne, che del nonno ha preso l'attitudine a stare davanti alle telecamere. I supporter sono tanti e sono addirittura molti di più di quelli che in realtà hanno le quote, perché ovviamente coloro che hanno acquistato le quote lo sostengono in un determinato modo, però molti sono anche semplici tifosi, quindi lo vogliono conoscere, lo vogliono vedere, e lui, ho visto anche l'atteggiamento che ha avuto sabato sera, si atteggia veramente come una sorta di star, no? È molto, faceva foto, selfie, video, insomma in questo devo dire che qualcuno lo accosta al nonno. Se agonisticamente è prematuro accostarlo al nonno, dal punto di vista mediatico e anche di approccio ai media è molto simile. La Cappella Maggiore alla Corea del Nord, Andrea D'Adalto, autore della ironica e satirica pagina social, fa parlare il dialetto veneto al dittatore coreano Kim, vignette che sono diventate anche uno spettacolo teatrale. Il prossimo Panevin lo fenda mi. Una vignetta pubblicata per gioco nell'ormai lontano 2016. Le tante inaspettate condivisioni e un tam tam social che ha fatto diventare virali i meme in dialetto veneto, precisamente trevigiano della sinistra Piave, che hanno come protagonista il dittatore della Corea del Nord, Kim Jong-un. Perché non fare una pagina, tanto era gratis. E l'ho fatta pensando durasse una settimana, pensando fosse solo per gli amici, invece poi è iniziato a diventare virale. E così Andrea D'Adalto ha accorciato le distanze dalla Corea Cappella Maggiore, rinominata Capea del Nord, nome delle pagine social che contano circa 120.000 follower, con cui l'autore si sta facendo conoscere non solo in Veneto ma anche in tutta Italia. Principalmente chiaramente Veneto, però vedo che ci sono anche delle persone dal resto d'Italia che magari intervengono, chiedono la traduzione magari di alcune frasi, alcune parole più complicate, anche se le richieste di traduzione a volte arrivano anche direttamente dai veneti stessi. È interessante capire poi tutte le sfumature che ci sono dei vari paesini di campagna. Poi spesso vengo criticato, nel senso che mi hanno detto no, si dice così, perché magari, che ne so, a Fregona si dice in una certa maniera e a Cappella Maggiore in un'altra. Ognuno è convinto che il proprio modo di dire sia quello corretto. La parola zimes, che da me, insomma, sono i cimici, già simessi dalle parti di Treviso, già e altre 1000 maniere di chiamarli. Dalle vignette al teatro l'ironia di Andrea è diventata anche uno spettacolo. Ultimamente, grazie anche all'aiuto di Mirko Ortuso, abbiamo creato uno spettacolo. Insieme alla band degli Yankee Panky abbiamo creato questa sorta di spettacolo comico-musicale dove Mirko appunto interpreta la storia di Kim, interpreta le vignette e tutto intervallato dalla musica. E sulla scelta del personaggio, proprio perché divisivo, Andrea non ha mai avuto dubbi. L'espressività della faccia di Kim fa il più, diciamo, no? Nel senso che poi il grosso lo fa lui. Calza a pennello, no? Cioè, questa faccia un po' da bonaccione, da Veneto, da osteria. Consigliamo all'artista di non andare in Corea del Nord perché Kim è proverbialmente noto come molto suscettibile e non ha il senso dell'ironia, per cui meglio girare alla larga. È tutto per oggi, grazie molte, grazie ad Andrea Basso, ad Alberto Pivetta in regia. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:15. Arrivederci.